Entra anche tu nel club di Pet Parade! Ho questo nuovo amico che muovo con un dito Ai bassi perfetti ed una lunga coda Inseguo il pattoquatto, il gomitolo di lana Ci gioca per davvero! Come un micio vero! Gli otto gatti più felici Sono proprio veri amici Il Play Garden è il loro mondo! Qui trovano una bella porticina con il topo da inseguire La ciotola del latte e una gustosissima lisca! E poi c'è il canarino nella gabbia La fontana dei pesci E il gioco della palla Gli otto gattini e il Play Garden di... Adottali tutti!